Ciao ragazzi, benvenuti a questo nuovo video di Alessandro Gamble85 Oggi sono a Media World Sei là Io Voglio far vedere una cosa Praticamente Ah, guardate le telecamere Questi qua dovrebbero essere da youtuber Sì, il GoPro, vedete che bello Poi valuterò se prenderle o no Poi non lo so, valuterò un po' Bambino scemo Eh, vedete qua C'è il cavalletto Questo forse è il meglio di cavalletto E si può neanche toccare Vabbè, bene Che bello lo sto loro oggi Mi piace troppo Ah, forse questa è quella che ho dato surre con faghi Per disegnare Sì, è bello Carnaval Eh, non c'è un altro Tipo, questa è sempre bella È militare Fermo, fermo Fotografo 8 miliardi di foto Il mio fotografo del mondo Sto tipo, questo non lo vi gioca Lo stereo C'è pure lo stereo Musica bomba Ma corri Oddio, oddio, oddio Acquame Ah, tanto, se vede come è scritto Acquame nella maestra C'è un cazzo Eh, c'è una partita C'è una partita Dai Dai è Barca Dagli Argentina Oggi è che mi fa una golle Dove hai messi colpo di testa Niente Se il carno segna io Avrei segnato prima, io dirò Adesso andremo a usare l'iPhone X Io voglio questa televisione Ah, non va Ah, non ti richiede C'è il drone d'oro Adesso andremo a usare l'iPhone X X Ecco Andiamo con quello che è il più bello. Quello che mi piace di più è sempre stato questo. C'è da solo. Quanti bei giochi. Anni Espresso, strada chiusa. Poi non so che forse comprerò GTA. Perché non si è rotto. E poi vediamo cosa fare, no? DASO D A Z N Comunque arriviamo ai 30 iscritti. Stamattina, guardate, siamo arrivati ai 29. Grazie per il supporto che mi state dando, per i 29 iscritti. Vi adoro. Vi adoro per il 30, per i 29. Un record che costerebbe molto. Adesso guidiamo. A presto. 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 non stiamo facendo niente è andato per farvi un po' vedere che è? che c'è ma? no volevo sapere dove eri non si vedevo più e la madonna yo io questa ce l'ho però l'ho pagata meno io ce l'avevo cari cuffie ce l'avevo prima che ci sono rotte poi non ne so tanto sicuro questo è sicuramente Mahmood non profondati ciao carnaval il carnaval è andato il koala volevo la tigre io è andato il koala giovinco tocco e pipita la prima volta che corre nella sua vita la prima volta che l'igualina ha corso il bambino che si toccava il cerello il culo mi è stato appicciso per questo video è tutto bella ragazzi